È caccia al o alla pirata della strada che martedì sera ha investito una novantenne e la sua badante che stavano rincasando a piedi per poi scappare senza fermarsi a prestare soccorso. Siamo in via Colomba, a Bassano del Grappa. Il veicolo, un SUV scuro, arrivava da est quando ha travolto le due donne che hanno riportato ferite per fortuna non gravi e sono state portate in ospedale per gli accertamenti. Se la caveranno con qualche frattura e qualche livido. Sull'asfalto i resti dell'impatto. Ora, assicura il comandante della polizia locale Giovanni Favaretto, la persona al volante del mezzo ha le ore contate. Sulla sua testa pende una denuncia per omissione di soccorso. Stiamo scandagliando tutta la videosorveglianza del territorio, sia telecamere private che telecamere pubbliche. Siete riusciti a capire di che veicolo si tratta? Anche perché pare che abbia lasciato dei pezzi. Sì, qui è testimone il vetro per terra, si è lasciato uno specchietto retrovisore laterale e quindi abbiamo identificato la tipologia di veicolo, marca e modello, quindi insomma abbiamo già ristretto il campo di azione. Non è la prima volta che a Bassano persone senza alcuno scrupolo scappano invece di prestare soccorso dopo aver travolto ciclisti o pedoni. Lei conti che nel biennio 23-24 abbiamo denunciato 4 persone precedenti con fuga con lesioni e sanzionati 41 automobilisti che in incidenti meno gravi non si sono fermati. Al di là delle norme che ci sono pesanti, è proprio un senso civico, il senso di rispetto verso le persone e verso la cosa pubblica. Se manca quello, si è messi male. Visto che abbiamo l'opportunità, attraverso anche le nostre telecamere, si potrebbe lanciare proprio un appello a chi si trovava alla guida di questa macchina scura. Sì, che si faccia vivo, al nostro comando di polizia locale che è in via Vitorelli, che si faccia vivo. Cosa rischia? Anche perché ci arriveremo comunque. Sì, perché c'è una rete di telecamere di videosorveglianza che prima o poi vi porteranno a risalire a chi c'era al volante di quell'auto. Certamente, senza Non ha nessun dubbi dubbio, lei? senza nessun dubbio.